Diego complimenti Grazie Grande Diego Grazie, grazie Grandissimo Bene ragazzo, difficile Molto Che bello che ti ha aiutato l'argentino Nel senso che avevi bisogno di una barca tra te e il portoghese Era lui o il francese perché il portoghese aveva rimasto in centro Quindi di un fianco all'altro Io pensavo che la facevo Io non potevo fare altro che andare avanti Quindi molto felice Ieri è stata una giornata difficile Oggi andavo in acqua dietro gli altri Però una volta in più ho riuscito Nel giorno più difficile A dare il meglio di me Andare avanti A fare cose A volte impossibili Non c'è l'impossibile, non c'è, non c'è Quindi grazie Molto felici Per il 2012 È l'oro È l'oro? Sono mezzo Alla fanno Alla fanno Alla fanno zinc Dietro L animales Che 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 Noi, noi, noi.